Ho camminato. Ho camminato nel vento. Ho camminato lento. Non andavo lontano, ma non restavo vicino. Ho cercato lungo l'argine, ho cercato tra il verde, un fiore, un'ombra, o solo qualcosa che ti somigli. Ho camminato nel tempo, in quel tempo che annoia, quel tempo che ti lascia così come ti ha trovato. Ho camminato lungo i miei pensieri, ricordando cose di ieri, quando ho intrapresi nuovi sentieri, quando ogni giorno era sincero. Ho camminato, mi sono seduto e poi ho ricominciato e sono tornato da dove tutto era iniziato. Non mi sono ancora fermato, ma va bene così. Non voglio essere svegliato. Ho camminato e quello che ho trovato l'ho sempre conservato, perché ogni strada è un ricordo ed ogni momento vissuto non vada perduto. Grazie a tutti. Grazie a tutti.